ah ecco, così è facile, ah ecco così è facile ma non ci sei adesso, eh? ma non ci sei, ma senza accelerare, non ci sono un blocco ma devi ancora mettere lì? non sto neanche accelerando vai blocchi non lo so ok E' brutale, è brutale, è brutale E' brutale, è brutale E' brutale E' brutale E' brutale E' brutale E' brutale Whichina ravina E' il portiere che si ha! Grazie! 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 Spetta! Grazie! Grazie! Spetta! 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 Guarda! Ma non è profondissima qui? Va bene, dai! Non è! Non è profondo! Tanto non è profondo, Franco! Non è! Stai tranquillo! Stai tranquillo! Stai tranquillo! Stai tranquillo!